musica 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 hai rotto le palle ora vedi che fine fa la tua bottiglietta musica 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 È lì, no? Eh, ma bene, ma che l'altro. Eh, va bene. Eh, mamma. Eh, è il testo. Corri, ma friend, andiamo al testo. Non è il testo, ma friend, corri. Ma friend, ma questo è un epico waterflipper right now. Eh. Video epico finito right now. Eh, ma friend, tu non devi fare altro che mettere mi piace pagina, poi condividere, magari taggare amico che fa battleflip. Eh, taggare anche amico con Bizello. Ciao, ma friend. È lì finito, oltre. Eh, oltre lì. No, no, oltre lì. Oltre lì. Bizello! Bizel mezzanero!